Nome? Luca, da dove? Ravenna. Luca, siete tantissimi da Ravenna, perché è nato lì il beach tennis? Beh certo, il beach tennis è nato lì, io da piccolino che gioco, poi ho la fortuna di essere il fratello del campione del mondo, quindi è nato lì, è un bellissimo gioco, bellissimo sport, speriamo che cresca. Senti, com'è il confronto col fratello? Il fratello è nettamente più bravo, però è sempre bello vederlo giocare e tifare per lui. Tu giochi anche? Io sì, io gioco, mi diletto, mi diverto, gioco tanto con un mio grandissimo amico che si chiama Marco Scudellari, ed è sempre bello, comunque fa sempre piacere anche quando il fratello guarda. E tra una partita e l'altra prendi il bel sole? Eh beh certo, fortunatamente quest'anno, tranne la mattina che sembrava dovesse venire a piovere, c'è pomeriggio, sembra bello, quindi... Incrociamo le dita. Incrociamo le dita. Ciao, ciao. Allora, io non capisco se è un momento di siesta, perché c'è questa temperatura, oppure stanno seguendo la partita, vi andiamo a chiedere. Ciao. Ciao. En francese? En francese, oh, oui, on va parler francese. Vous êtes en relax o vous êtes... Oui, en relax. Vous devez jouer? On a déjà joué ce matin, on a perdue. Oh. On profite maintenant. E on apprend, on essaye d'apprendre, pour voir comment jouent les italiennes, donc il y a pas mal de choses à apprendre là, on a du boulot. Ah, quindi, vanno a guardare le partite per poi imparare qualcosa qui nell'international. Allora, c'è finito per voi? Oh, vous, vous, vous pouvez jouer demain. C'est fini. Oh, my God. Et demain, qu'est-ce que vous venez de faire? On va aller à la plage. On va en vacances aussi ensemble. Au moment. On fait des vacances en Sardaigne en même temps. Quand quelqu'un perd, c'est la partie meilleure, c'est la partie meilleure, c'est de faire des vacances. Vous êtes français ou... Près de Paris. Près de Paris? Oui. Les deux. Oui, on est partenaire de beach tennis. Et la Sardaigne est splendide. Et c'est la première fois ici? Et on a adoré la Sardaigne. Adorano la Sardaigne, c'est la première fois qu'ils sont ici. D'altronde. Ciao, à presto. Au revoir. Ciao, ciao.